Sinistra 5, diventa in ritardo a 3 più, subito destra sinistra 3 più, subito destra 3, subito Sinistra 4 meno piena, subito no, destra 5 lunga, in sinistra 4 stringe, subito destra 5, subito sinistra 5, 50 No stop, destra sinistra 4 meno, no corta, sporca, 30 Ritarda sinistra 4 meno, corta per ritardo a destra 3, subito ritarda sinistra 4 meno, sudosso In ritardo a destra 4 no, in sinistra 5 meno, al muro ritardo a destra 4 no, subito sinistra 5 Due tempi per Dossi, sinistra 5 per Dossi, molta attenzione, scoppone, subito scicca a sinistra 50, a cartello destra 2 meno, per ritardo a sinistra 2, subito ritardo a destra 4 piena, continuo a 5 Subito tolghi qui dopo, attenzione Dossi, sinistra 5, in destra stop, no sinistra 4 più, subito No destra 4 corta, 50 sconnessi, a cartello ritardo a sinistra 4, si sporca Subito destra 4 più, continua a 5, diventa subito 4 più 30 Ritarda destra 4 meno, stop Subito sinistra 2 più, subito ritardo a destra 4 meno, in ritardo a sinistra 3 più In destra 4 meno, lunga, apri vai, 30 Ai cartelli ritardo a stop, sinistra 4, subito destra 4 corta, sporca In sinistra 3 meno, continua a 3, subito ritardo a destra 4 meno, due tempi corte 30 Ritarda destra 4 stop, subito sinistra 3, vai, continua a 5 stop, subito destra 4 più corta, 30 Ritarda sinistra 4 meno, in no, destra 3 meno, sporca Ritarda molto al cartello, sinistra 3 meno, lunga, subito Destra ritardo a sinistra 4 meno, stringe, subito Attenzione destra 4 meno, lunga, in Sinistra destra stop, ritardo a sinistra 3 meno, subito Destra sinistra stop, no destra 4 corta, subito sinistra 5 In ritardo a destra 4, subito sinistra 2, subito destra 4, subito sinistra 5 Per destra sinistra stop, destra 4 più corta, apre, continua a 5 In ritardo a sinistra 4 più no, diventa dopo al cartello, ritardo a 4 meno stop Subito Destra 3 più, continua a 4 meno, per destra 4, per attenzione, sinistra 2 su ponte Strettoia, due tempi, sinistra 2 su ponte, strettoia, due tempi, subito Destra 4 piena, in sinistra 3 vai, in destra 4 più, subito sinistra 4 meno corta, continua a 5 stop Subito destra 3 meno, scusami, continua a 4 piena stringe, subito sinistra destra 5 In ritardo a sinistra 4 meno, subito destra sinistra, ritardo a destra 4, due tempi, diventa poi stop Subito sinistra 2 più Continua a 3 meno vai, in destra 5, diventa cartello, ritardo a 2, no Subito Sinistra 4, subito destra 4 corta, stringe, diventa subito ritardo a 3 meno Subito, ritardo a sinistra 2, no Gabriel prima non era partito cronome, subito ritardo a molto, destra 4 più su dosso, lunga In ritardo a sinistra 2 più Subito, destra 5, diventa ritardo a 4 In ritardo a sinistra 2 più lunga Per ritardo a destra 3 meno, lunga subito ritarda sinistra 3 meno subito destra 4 meno corta per destra 4 meno 2 tempi stop subito sinistra 3 subito destra 4 lunga piena subito sinistra 5 2 tempi per destra stop ritarda sinistra 2 più subito destra 4 piena continua 5 subito sinistra 5 2 tempi 30 addossati a cartello ritarda destra 4 diventa subito la baracca ritarda molto 3 più subito sinistra 5 diventa subito il muro ritarda 2 più 2 più subito destra 4 piena diventa 4 meno stop subito ritarda sinistra 3 meno subito ritarda sinistra 3 meno subito destra stop no sinistra 2 meno subito ritarda molto destra 4 meno molto sporca subito sinistra 4 meno si sporca subito destra 4 sporca continua 4 più stop subito sinistra 3 meno continua 5 3 meno continua 5 subito si destra 4 corta 3 tempi no diventa stop subito a rovescio ritarda sinistra 2 stringe sinistra 2 stringe subito ritarda destra 4 meno lunga subito destra stop inversione sinistra continua 4 piena continua 4 piena subito destra stop ritarda sinistra 3 meno subito destra 4 piena non è piena questa in sinistra 4 piena diventa stop subito ritarda destra 4 meno subito sinistra 5 ritarda destra 4 lunga subito sinistra 5 diventa i cartelli ritarda 4 meno diventa i cartelli ritarda 4 meno in ritarda destra 4 più Luca sporca subito sinistra stop destra 2 più due tempi apre per ritarda sinistra 4 meno piena in in destra sinistra 4 corta diventa ritarda 4 meno subito destra 4 subito sinistra 5 due tempi lontani per tossi stop ritarda sinistra 4 subito destra 3 meno in sinistra 3 lunga sporca sinistra 3 lunga sporca continua 4 subito destra 4 più corta diventa stop destra 4 più corta diventa stop subito ritarda sinistra 4 meno subito destra 4 piena in ritarda sinistra 4 meno in ritarda destra 4 sporca subito sinistra 4 più piena diventa ritarda 4 meno lunga subito destra 5 meno piena destra 5 meno piena in sinistra 5 subito subito ritarda molto destra 4 diventa 3 in no sinistra 3 più no sinistra 3 più subito destra 4 piena vai 30 ritarda sinistra 3 subito destra 4 stringe sporchissima sporchissima subito sinistra 5 50 sinistra 3 più corta no continuo 4 piena scusami diventa ritarda 4 meno subito destra 5 50 sì subito destra 5 50 ritarda sinistra 4 subito destra 5 diventa subito rail 3 lunga subito ritarda sinistra 4 meno lunga stop subito ritarda destra 2 più fondo subito sinistra 4 meno lunga subito destra stop sinistra 3 cocchino ritarda 4 meno subito destra 4 piena in sinistra 4 subito destra 5 due tempi subito attenzione sinistra 4 più diventa subito ritarda 4 meno subito destra 4 continua 5 subito ritarda sinistra 3 ritarda sinistra 3 subito destra 4 subito ritarda sinistra 3 più in destra 5 per sinistra destra 5 fine a ritarda 3 3 6 5 6 7 e 7 10 12